l'azienda che vi ha dato le grandi specialità di formaggio e basta. Ecco a voi un telefono specialissimo che si chiama Cetrifon, che ha i tasti, è un cetriolo, puoi mangiarlo, puoi anche guardarlo, sa volare allo schermo E sa volare soprattutto. ed è di Savoia. Ed è di Savoia, poi anche i tasti laterali per le cose e anche una ciliegia dietro disegnato perché suonava figo. Poi E sa volare. E sa volare ancora, perché poi i tasti sono più aerodinamici del solito e hanno la forma di un fagiolo cetriolato. E se non siete soddisfatti potete gettare tutte le vostre richieste dei nostri amici. I maiali possono divorare tutto quanto, vabbè, al solo costo di molti soldi. Questo telefono praticissimo prende dappertutto. Infatti, se tu chiami dalla luna, ti può rispondere un marziano. E sa volare. E sa volare ancora! E poi soprattutto ha un tasto sotto dove puoi infilare il dito o comunque, allora, c'è anche uno schermo 4G Vodafone Full HD e niente, anche uno schermo Full La HD ciliegia. con la ciliegia e poi E se lo il cellulare Plus Plus, il shampoo tipo Nokia. al contrario. Solo che questo è Nokia e sa volare ancora i tasti, però c'è scritto Nokia e quindi non è della Cetrioli Phone. E quindi E cos'è che una V? una V W. perché la Nokia fa le W belle e ha uno L'ha schermo. fatta io. L'ha fatta lui, quindi E se non avete il cellulare, e se non avete il vostro telefono bello, avete un altro telefono fatto con la zucchina. le zucchine phone, che non è un phone però è una zucchina è una zucchina phone che riesce a telefonare ma anche a cambiare canale nel vostro televisore a soli 100 metri di distanza. E gli unici canali che può fare sono quelli dove cliccano per prima, dove stanno per prima. I film horror preferiti delle zucchina phone è il film del massacro delle verdure e delle ortaggi. Comunque puoi spegnere la televisione, hai i tasti del volume per cambiare canale, hai i tasti del cambiare canale, hai i tasti del cambiare canale e hai i tasti del cambiare canale. E soprattutto E sa volare. anche lui! Dobbiamo provarlo pure. Dobbiamo. Vai! No, non è volato, c'è un piccolo difetto di fabbrica, vabbè, lo proveremo Però poi. adesso vi faccio vedere come vola questo. Questo vola bene, è molto aerodinamico. Ha volato, visto? L'abbiamo detto noi che era aerodinamico. E questo, cioè, guarda, atterraggio perfetto dietro quella cosa, per mezzo della lavorazione dei nuovi forni delle cetrioli, delle zucchine incanate con la mortadella sopra. Oltretutto possiamo anche lanciare zucchine per cucinarle bene e farle bene con i telefoni e tasti. Poi soprattutto funzionano anche bene, non si rompono mai, sembrano i 3310 della Nokia giapponesi già. Comunque questi telefoni si rompono, raramente tu li lanci dalla luna, si spaccano appena, però funzionano come nuovi. Guardate il materiale acciaio inox Full HD del boh. Comunque, ecco, questo era un prototipo del nuovo telefono Samsung Galaxy G Navole. Comunque il G Navole G Navole tante cose. Comunque stiamo testando il volo dallo spazio di G Navole, però non li utilizzeremo. Non lo so, G Navole tante cose. Comunque adesso andremo a lavorare questo nuovo telefono. Questa lavorazione dei cosi che basta fare così semplicemente. Il nostro artigiano specializzato lo trasformerà in un bellissimo telecomando nuovo funzionante che possiamo anche tagliarlo con un coltello per preparare fantastiche insalate per voi e i vostri amici. Perfetto per i vostri amici sconosciuti. Già. Comunque, allora, un attimino. Poi prepariamo altre insalate fantastiche con i telefoni, cadono coltelli sopra le zucchine. No, aspetta, questo no! Questo come appazza di qua. Ehi, tu, cosa hai fatto? Hai moltiplicato un telecomando.
guardate il video. Comunque, andiamo dai, facciamo questa zucchina impanata. Il nostro artigiano specializzato riesce a lanciare coltelli per ritagliarlo con magia e maestria da ninja. A caso e funzionerà, si trasformerà anche in un telecomando. Ed ecco qua la creazione di un perfetto cetriolo. Vai. Fantastico, l'abbiamo appena creato. Ecco come creare un perfetto cetrifono. Compratelo soltanto a una moltitudine di dollari. Vendibile in tutti i negozi vicini a un centro commerciale negozi. Arrivederci alla prossima pubblicità.